Bacchia Uli a te, bacia Uli a te. Bacchia Uli a te. C'è il mio amico, metti di qua, metti di qua. Leva il capello, leva il capello. I re della festa. Applauso! allora grazie è una bellissima sorpresa desiderio il desiderio il desiderio è che questo bar diventi sede naturale 10 in meno me l'hanno messo sono giusti sono 60 si era per te ce ne erano 10 paolo bonolis compie 60 anni e la giornata comincia alla grande per il conduttore romano gli amici dello storico bar dove va a fare colazione gli fanno trovare una torta di prima mattina candeline palloncini e cori di auguri bonolis emozionato ringrazia tutti la sera poi si continua a festeggiare a cena con la moglie sonia bruganelli e tutti gli amici grazie a tutti grazie a tutti